Portali di conchiglie e sabbia, alti sulle vie e compigne, angioli e bacchi appesi a palme, stemmi, delfini e anguille, tabernacoli vuoti, capitelli d'agami, merli capovolti, di mare fatti il salino spa, perché la Liguria crollerà in mare, e certo, ma il mare specchie e tiene attento, e conchiglie e sabbia di levante e di ponente, restituire saprà, a tempo a tempo.